L'oro, la bontà sempre alto fiore. Barabba della Valassina liscia le piume sul cappello. Ero squadra da cima a fondo. Il forestiero conosce più di quanto non dia a vedere, ma non è stato sincero. Trovateli prima che cominci sta grande invasione, dice con una punta di sospetto e schiocca la frusta sulla criniera del mulo. La nebbia si diradata e si riesce a vedere una distesa di scarpaglie secche, segnate dalle linee delle rogge. La pianura è come se dormisse nella polvere, sollevata dalle correnti d'aria. I pioppi in lontananza sembrano sbucare dal nulla, paiono lance di un esercito che sta immobile ad aspettare l'inverno. Talvolta i due si guardano in faccia, si studiano, viaggiano contro la tramontana che si è alzata a spogliare gli alberi e a seminare foglie. Barabba bisbiglia parole che paiono preghiere o calcoli matematici. Zosimo invece osserva il paesaggio, ripete i nomi di Milano, Mantova e Montpensiero. Segue il volo dei passeri e ripensa alla profezia di Melchisedec. Poi sente come un frullo d'ali dietro la tenda del baldacchino e si distrae. Chi si nasconde alle spalle di Barabba? La mappa che le ha dato Sparviero, Zosimo se la continua a studiare anche quando arriva a Cremona e Barabba ferma il carretto sotto un torrione di mattoni rossi, al centro di una piazza affollata di curiosi. Si sistema di fronte a una chiesa e non ha tempo di annoiarsi perché nonostante il freddo si fanno intorno i clienti. Salutano a pacche sulle spalle, gli rivolgono sorrisi e Barabba dice che ha portato stoffe pregiate dalle Fiandre. Una delizia per le famiglie che hanno figlie da maritare, ma adesso è tardi per esporre la merce. Meglio aspettare domani che sarà il giorno di fiera. I clienti però insistono, cercano qualcos'altro, non le stoffe, e Barabba, per tenerli buoni, è costretto ad accettare un giro di dadi nella taverna di Foccherì, all'angolo della piazza. Scompare attorniato da una ventina di uomini e Zosimo ne approfitta per spiare. Il carretto è carico di zappe e roncoli, forbici, martelli, sacchi con sementi, finimenti per cavalli, chiodi, corde e altri arnesi per i lavori agricoli. Sotto ha un pianale segreto. Tirando un chiavistello si spara anche uno sportellino che nasconde merce avvolta in una guaina di cuoio. Zosimo allunga la mano, trova libri, afferra il primo che gli viene a tiro, legge il titolo sulla copertina. Navigazione scoperta delle nuove isole. Lo riconosce, è dello scritturale di Ferrara. L'occhio cade su un altro titolo. Ordo Terrarum et Quaestio de Solibus. Il volume di carte geografiche che hanno stampato lui e Van Grane di notte. E poi un altro ancora, l'innamoramento di Orlando, del conte Boiardo. Insieme a quest'ultimo ci sono anche dei fogli. Quando li legge, Zosimo spalanca gli occhi, si chiede come abbiano fatto ad arrivare nelle mani del mercante. La sera, quando divide con Barabba una porzione di lenticchie nella taverna Foccheris, cerca di capire dove va costui a rifornirsi di merce. Milano, Pontremoli, Mantova, Firenze, è un sacramento accontentare la gente. C'è qualcosa che quest'uomo nasconde. Zosimo spera nel vino, ma Barabba non si fida di lui.
Anzi, guarda storto, accenna poco ai suoi traffici, non è disposto a sorridere a questo giovanotto veneziano che gli versa continuamente da bere e ogni tanto, tra un bicchiere e l'altro, chiede se ha mai sentito parlare di un chierico chiamato Pettirosso, un ragazzo dal naso a becco di civetta e dalle orecchie rosse, che girava le contrade del milanese con un rotolo di pergamena in bisaccia. Oro, la bontà sempre al tuo fianco.